voglio realizzare una stazione carica cellulare sulla quale andare a posizionare anche dei post-it e un braccetto dove poter posare l'orologio. Il legno che utilizzerò è un multistrato di betulla da 10 mm di spessore, me ne ritrovo un poco da vecchi lavori precedenti, non voglio buttare nulla, di conseguenza lo utilizzerò appunto per fare per creare questa stazione. Lo utilizzo soprattutto perché è un multistrato che mi piace, ha una buona venatura, è molto resistente, non deforma nel tempo, è molto stabile. La stazione finita misurerà 29 cm di larghezza per 21 di altezza per 15 cm di profondità. Comincio ricavando i pezzi principali al bancosega. Per motivi di ripresa ho eliminato la protezione dalla lama. In un uso quotidiano questo non va mai fatto, cerchiamo sempre di lavorare in sicurezza. Comincio riportando le sagome sul legno. Al bancosega prima squadro i pezzi, poi effettuo i tagli. Con l'aiuto di un goniometro digitale creo i tagli inclinati per il portacellulare. Al traforo elettrico sagome i pezzi più piccoli. Sulla parte frontale della stazione non voglio vedere né chiodi né viti, quindi utilizzerò il banco fresa per creare le scavature degli incastri. La fresa che ho a disposizione è da 6 mm, il multistrato è da 10 mm, quindi farò un primo passaggio e poi mi arretrerò di 4 mm la battuta e seguirò un secondo passaggio. Prima di assemblare i pezzi li carteggio con la ruota orbitale a grana 220. La struttura assemblata farò un altro passaggio di carta vetrata manualmente con grana 320. Appena tutti i pezzi pronti posso cominciare l'assemblaggio. Utilizzerò la colla sugli incastri, mentre sulle parti posteriore, oltre alla colla, utilizzerò qualche chiodo senza testa.
Questo è l'effetto della prima mano di olio, l'ho dato in abbondanza per cercare di andare a coprire tutti gli angoli. Aspettiamo che si asciughi un poco, poi con un panno in cotone andrò a togliere l'eccesso. Anche questo video è terminato. Se ti è piaciuto o pensi che si possa migliorare, fammelo sapere nei commenti. Voglio ringraziare tutte le persone che si sono iscritte al canale, sta pian piano crescendo, siamo circa 320 in questo momento, spero che tanti altri si aggiungano. Ciao e alla prossima!